C'era che tu hai il maiato! Ma di un merda! Ma una puttana per la stanza! Stai che lì! Ma questa dove è uscita? Mi dice, lascia anche me che la prenda! Senta, fa bene che la prenda! Stai che la prenda! Stai che la prenda! Stai un minuto, giù, portata, stai, fai! No, di un merda! Non ti muovete però, se non vieni! Ah, che la prenda! Io ti muovete la stanza! Stai qui! Stai qui! Stai qui!